Gran Premio del Lago Maggiore, sabato sera in collegiata a San Leonardo a Verbania. È stato uno dei momenti clou di un fine settimana davvero speciale, all'insegna della musica, con il 12° concorso nazionale corale polifonico e la seconda edizione del Festival Corale del Lago Maggiore. Iniziativa dell'Associazione Cori Piemontesi a favore della promozione della cultura corale italiana. Il concorso si è tenuto sabato presso la collegiata Pallanza, alto il livello dei partecipanti. Nella categoria unica, primo posto per il coro verbanese The Blossomed Voice, per la categoria D, cori popolari, gradino più alto del podio per il gruppo vocale 900 di San Bonifacio in provincia di Verona, che ha fatto Unplane, aggiudicandosi anche il premio speciale Finiarco, il premio speciale Fondazione Comunitaria del VCO e il Gran Premio del Lago Maggiore, che in serata ha chiuso con un grande concerto la giornata di concorso. Premio speciale Ruggero Maghini al direttore Paride Galeone. Il concorso era stato preceduto venerdì dal concerto di apertura del festival, eseguito dal coro La Rupe di Quincinetto in provincia di Torino, diretto dal maestro Domenico Monetta. Domenica si è svolta invece, in un bel clima di festa, la seconda edizione del Festival Corale del Lago Maggiore. Canti sul lago a Villa Giulia con la presentazione delle formazioni corali e poi esibizioni in San Leonardo e nella Basilica San Vittore. Ma la kermesse di Associazione Cori Piemontesi prosegue con archivi corali, l'esposizione di editoria e discografia corale allestita fino a domenica prossima a Villa Giulia, con alcune mostre e ancora con una serie di incontri e prove aperte che proseguiranno fino a mercoledì.